Alberto Ridolfi, una mattina dal 44. Quando suonava l'alarm, come tante volte, tutti fuori da scuola, in Sollistone, e poi su per San Romagno, piazza Travai, ma pian pianin, contento per l'occasione a far du pass in quella bella mattina. Ma chi stavolta, con una gran rusa cupa, tanto aeroplano in fiel, e poi sconquass, Ardu passo tambol, coi occhi in spugna, c'è un odore di fumo insieme, sangue e calzina, am son trovato, comunque la gnoseva, ancona, forse, ma non an so più, che stava dentro al ghetto, che miseva attorno la vela da mio zio Furnar. Te metà zo, che sta più riparà, e intanto al disaxi, l'am casca d'os, con distrangui e un tremito dappertutto, che le durà per un po' e poi le finì. Quanto che antir su, più sporca sangue, a cardea che fosse miei, che fosse frei. La Frida mi aglo sempre, ma in clamento, perché mi spesi ancora, dopo tant'anni, a smissi a notte col tremito sulla schiena, e a penso che a quel che assume che son vantà, al deve anche a clebrei che le morta xin, la mattina, a solo, addosso a me, dando la sua vita per salvar la mia. Una mattina del 44 di Alberto Ridolfi, quando suonò l'allarme come tante volte, tutti fuori da scuola, verso il listone. Poi su per San Romano e Piazza Travaglio, ma pian piano contenti per l'occasione di far due passi in quella bella mattina. Ma stavolta con un gran ronzio cupo, tanti aeroplani in cielo. E poi lo sconquasso, raggomitolato sotto un portico, con gli occhi impolverati, un odore di fumo, insieme di sangue e calcina, mi sono ritrovato con una persona che mi conosceva, Ancona forse, ma il nome non lo ricordo più. Abitava nel ghetto e veniva a comprare la zamela da mio zio fornaio. Tu mettiti giù, che starai più al riparo. Intanto che diceva così, mi cadde addosso con dei singulti e tremando dappertutto. Durò poco, poi tutto finì. Quando mi alzarono, sporco di sangue, credevano fosse il mio, che fossi ferito. La ferita io l'ho sempre in mente, perché spesso, ancora dopo tanti anni, mi sveglio di notte col tremito sulla schiena. E penso a quello che sono e sono diventato, lo devo a quell'ebreo che è morto così, in quel mattino, addosso a me, dando la sua vita per salvare la mia.